L'amore è la perfetta sinergia tra la passione, la fiducia e il reciproco rispetto. Qualcosa che ti fa fare dei gesti che normalmente non faresti. Love is when you find your best friend. Share all your happiness and sadness. Un sentimento incondizionato. È crescita, è evoluzione. L'amore è fondersi con l'altro. Volersi incondizionatamente. Accettare l'altro per quel che è. L'amore è poter essere liberi. Non dover chiedere mai scusa all'altra persona. Ti fa avere quei momenti o quei sentimenti che ti cambiano. Per me è amore e rispetto. È il sacrificio, la dedizione e l'impegno. Sicuramente non è possesso. Avere delle responsabilità insieme da affrontare. E mettersi nei bagni dell'altra persona. Quando tutta una serie di emozioni coincidono in un gesto, un'immagine, una sensazione. Quel sentimento che ci rende umani. Love is not just between man and woman. Love is everywhere. Sintetizzata come una parola sola, ti posso dire la parola forza. Per me l'amore è una sorpresa inaspettata. Una mamma che ti abbraccia quando un esame è andato bene o è andato male all'università. Capita e basta. Qualcosa che ti prende e ti stravolge la testa, il cuore, tutto quanto. Quando sei quella persona che ami, ti senti come a casa, al sicuro, ovunque tu sia. Allora, guardarezza. Allora, vai che ultimo. Grazie a tutti